Ciao a tutti ragazzi, sono SilverDX e in questo nuovo video siamo ritornati su GranTurismo2 Siamo qui per continuare la nostra carriera, la mia carriera Ho visto che nell'ultimo video ho fatto un bel po' di visualizzazioni Allora, cominciamo ad andare a modificare la macchina perchè è una merda L'abbiamo notato infatti Mettiamo trasmissione, volano Mettiamo color racing, costa poco E produce molto Poi Cambiano, il cambio sta bene, albero della trasmissione Sì Abbiamo un'accelerazione, un'auto più scattante Che quando deve partire Spacca i culi Ecco, liberatura di motore Smeragliatura Aumento No, non ci interessa, non ci interessa Andiamo direttamente alla gara, vediamo che fine facciamo Che fine faccio Allora, dobbiamo Bisogna rifare High speed link Io mi ricordo che era ring Però è link Ma questa volta ho cambiato i tasti Sperando che riesco Inizio gara Vai vai che si parte ragazzi Vai vai che si parte Mamma mia Mamma mia Questa volta l'audio dovrebbe funzionare bene Non dovrebbe andare Oddio, non so se si sente C'è il rumore della macchina che è una cosa incredibile questa volta Comunque L'audio dovrebbe andare meglio questa volta Non dovrebbe fare più cazzate Come l'ultima volta E questa è la quarta volta che dico volta Volta, volta Mamma mia che macchina Oh no, magari sono più veloci Lo stesso Sono più veloci Lo stesso Non riuscirò mai a fare niente Io Con quest'auto Con questo joypad Mamma mia che mal di testa Raga Facciamo una grande frenata Improvvisa Mamma mia come gira Comincia A girare come un carrello Della spesa Levati davanti Levati davanti Fai schifo La tua auto Puzza la tua auto Oddio Che drift ragazzi Avete visto Oh un coglione Appare un coglione selvatico Oh Che cazzo ha fatto No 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 Non cominciare Ma un carrello è la macchina Che cazzo Perché sono queste laggate improvviso Qualcuno mi sta chiamando su Skype In questo secondo Ho le laggate improvvise Le sono le lagate Non le laggate Supera ragazzi Supera Questa volta ce la può fare E il cazzo ce la fa Sai che questa gara Non riuscirò mai a vincere Mettiti in scia Coglione Mettiti in scia Coglione Mettiti in scia Cribbio Non c'è la scia In questo gioco Comuncia Una Fiatta Coupé Verdune Che mi supera E anche Una Lexus Una Toyota Altexa Non mi ricordo Come cazzo si chiama Yeah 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 Spingi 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 Che non succede nulla Dai non fa niente No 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 Lo faccio apposta Se ne va da sola la macchina Oddio guarda Drift Mamma mia Da drift sta macchina Uh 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 Calmi Bo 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 Belli Calmi calmi Mamma mia Che bagone Perché questa volta Arrivo terzo Me lo sento Però questa volta Quando giro Si vedono I cerchioni In liga No non sono in liga I cerchioni modificati In liga Però sono modificati Lo sono modificati Sono in liga Però sono modificati Spero non si senta Troppo alto Il volume Della musica Questa volta Per piacere Pian piano Devo migliorare Questo fraps Di merda Dai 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 Che ci siamo Mettiamoci in modalità Silver DX Mi superano Mi superano Tampone Sì Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Calmi Che ce l'ho fatta Uh Me la sono sudata Sta cara Tre virgolette Ah Qua sarebbe il tasto X In questo caso No No Sì Dai Dai Sì dai Soldi Money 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 Non ho salvato Coglione Non l'ho salvato Muoviamoci Mezz'ora E quindi Speriamo Veramente Red Rock Valley Questa Questa No Mi modifico un po' la macchina Perché sono tornato Alla home Così a cazzo Muovite Arrivo a est Della città Nissan Messa a punto No Messa a virgola Le battute Silver DX Elaborazione Motori aspirati Mamma mia 60.000 Cazzo 164 Ma si dai Montiamo tutto Tanto che fa Non sono tipo che compra Oddio che cazzo fa Sì sì Sta bene Miglioriamo anche la Le gomme Guardate Guardate Vediamo su altri Modifiche delle vetture da corsa Un giorno la mia auto diventerà così Poi bisognerà vedere Facciamo Freni Sì freni Kit freni 4500 No Non ci stanno Dispositivo di collaboratura Freni Non mi interessa Perché non lo userò mai Sospensioni Turbo Qualcosa da spendere Trasmissione Frizione 1500 Non ce la faccio Cazzo Profession Profession Che cazzo c'è scritto Professionale No vabbè Andiamo alla gara Questa volta ce la farò Spaccherò i culi Questa volta Alla coppa sunday Seconda gara Muoviti a caricare Inizio Questa volta Questa volta Questa volta Me la prenderò in culo Non lo spaccherò Spaccheranno il mio culo Spero di no Mamma mia Che auto che stanno La mia è la più forte però Mamma mia come accelera Che accelerazione Guarda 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 Che fa l'inizio Quando non c'hanno Un cazzo da fare Le auto Allora Mo è aumentata Di circa 20 hp Quindi Dovrei farcela Dovrei farcela Dovrei farcela Il corno Ce la faccio Guarda come sono veloci Guardate Ammirate Come cazzo sono veloci Vedi sto figlio Di puttana Uuuu Fermo Non vale Non vale Questa me la sento Mi ha buttato All'aria Cioè Guardate Si è girata sola La macchina Che cazzo è Vai Vai Ecco La sgommata del secolo Però io Siccome sono furbo Furbo un cazzo sono Me la sono presa in culo Dai Veloce Deve stare mezz'ora A partire Quest'auto A quest'ora A quest'ora Io dovrei stare Già là davanti Invece sono ancora Oh c'è un'auto gialla Che va piano piano Che è una Golf No una Polo credo Spero Di no Cos'è Una Polo Un Audi Ah l'Audi A1 Che cazzo è So solo che è un'auto Che costa milioni Milioni di soldi Che non mi posso permettere Perché è una merda A parte Però non mi posso permettere Perché non c'ho soldi Uuu un'auto leggendaria Un'auto leggendaria Quelli che non hanno prezzo Le auto leggendari Si si vuole la lab grigia Lì la Eccoci qui Taratiti Se vedete laggate Non è che Laggate È solo che metto pausa Muoviti muoviti Ok Oh c'è un coglione Vai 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 Modalità silver di x No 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 Cazzo cazzo Questo me lo so fatto scappare Quello questo qua non me lo scappa No no cazzo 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 Non sono più bravo a sto farito Oh quanti sono Quanti sono E vabbè tutti quanti Dai Che fa tanto Perché perdono la qualità visiva Dei modelli 3D Si Cioè si Oddio dove volo Che volo ragazzi Ecco che fa un drift A cazzo C'è una curva che nemmeno c'è Cioè guardate Fino a un certo punto Ora perde la qualità Ecco Ha perso qualità visiva La macchina Ora se ci avviciniamo di nuovo Ecco Ha ripreso il modello 3D In pratica Si sbiadisce tutto E si vede di merda E dai E dai No credo No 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 Che cazzo Sempre con la curva Dai che ce la posso fare Dai che ce la posso fare Ti prego Ce la devo fare Uh una macchina gialla Però che cazzo di macchine sono queste Uh questa dovrebbe essere una Ford Mustang Anche se non ricordo male Una Ford Una Ford Focus Che cazzo è Una Ford Sierra Oddio non lo so Vai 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 Che cazzo Ce la devo far Ce la devo far Non devo fallir Non devo fallir Questo è l'ultimo giro Però cazzo è Per essere la prima coppa qua da fare Un bel po' difficile Dai che forse l'ho fatta bene la gara Ora mi ci mettiamo in modalità silver di X Andiamo a tampone di tutto Vai ecco Vediamo la Plymouth Ma cazzo si chiama lui Oh si sta avvicinando Cazzo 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 No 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 stronzo Ficcatelo in culo Ficcatelo in culo Ficcatelo in culo Ce l'ho fatta ragazzi Ce l'ho fatta Mamma mia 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 Ce l'ho fatta L'instansivo Io sudo quando devo giocare Allora Guarda vediamo No questa eh Questa questa Ficcatelo in culo Poglione Ficcatelo in culo Ficcatelo in culo Che macchina di merda Che macchina di merda Red Rock Valle Speedway Tempo più veloce Non mi interessano i tempi Non sono Non vado ai tempi 5000 Dai dai che dobbiamo Potenziare Livellare l'auto Salva Ingresso 1 Sovrascrivere No Ingresso 1 Sovrascrivere E A dopo Rieccoci Potenziati più che mai Bugia Ancora devo andare a potenziare Est della città Nissan Nessa appunto Fa Ti andiamo a modificare Ah io c'avevo ancora Le marmitte Da comprare qua La marmitta Devo modificare Non mi piacciono Quei due puntini Che stanno lì Ah no no C'è potenziata al massimo Allora Motore E Lavorazione Motori aspirati No Aumento della cilindrata Non mi interessa Smerigliatura delle luci Ok Equilibratura del motore No Non la faccio Anche perché non ho soldi Mamma mia Altra A me Eh Eh Riduziamo Riduziamo Riduzione della massa Togliamo un po' di cose Alleggeriamo ancora di più La macchina Così se ne vola proprio Col vento Va via Va via Via col vento Facciamo una terza gara Coppa Clubman Arriviamo a questa Roma Short course Mmm Questa a Roma Spaccherà i culi Speriamo che ce la facciamo Speriamo Oddio mi mandano i messaggi Mentre io Vai Oddio Che cazzo di macchine sono Oddio Intravedo una mini cooper Intravedo una lotus Eran Mamma mia Una Fiat 500 No Non ci posso credere E cazzo Con queste macchinine Mi voglio non battere No Dai Macchine piccole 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 Che schifo E poi c'è una lotus La nuova nuova Dai spingiamone Minchia però Sono più veloci Sono veloci Quelle macchine piccoline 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 Che cazzo Oddio No no Non sbattere con un coglione Oh wow Come gira ragazzi Frenata improvvisa Minchia Oh Oh wow Calmi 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 Non è successo niente Una mini cooper Che mi spinge No non mi stringete Stronzi Mi rallentate Che cazzo è Quando ero piccolo Quando giocavo Mi ricordo che qua C'era una fontanella Eccola lì Mi ricordo che c'era una fontanella Così Proprio bella Ah Perché mi fa certe laggato Ogni tanto Quando non le dovrebbe Proprio fare Ah Non riesco a fare una curva E questi Questi piccolini qua Che mi sbattono addosso Vai Altro che frena a mano Oddio Per poco Lo prendevo in pieno Ma allergia arriva Invece No Ai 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 Il naso mi prude Cribbio Sì perché io C'ho pure un naso Ragazzi C'ho pure un naso Tempo giro 0.357 Gira Coglione Gira di su Vai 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 Cribbio Fai una derappata con i controcazzi Cazzo Eh però mi sono appoggiato Oh che spinta che mi ha dato Che spinta che mi ha dato ragazzi I bug di gran turismo Sono infiniti Che spinta che mi ha dato Riuscirò a vincere la liga Mamma mia Cominciamo a mettere una posizione di silver dx Pur di tamponare le auto Frenata improvvisa No mi ha superato Mi ha superato Uffa non devo perdere Non devo perdere Non devo perdere Non devo perdere Il cazzo Guarda Ma lo devo spingere No che cazzo ho fatto No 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 Ah aiuto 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 Una 500 mi ha spinto Vai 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 Crabbio Non ce l'ho fatta Sono arrivato terzo Ma fa niente Ci Ci rascemeremo Rascemeremo Che cazzo significa Mi riprenderò con le patenti Vediamo ora i tempi giri Roma short course Mamma mia che cerchioni sta macchina Venchia Bonus Non mi interessa No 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 Mi interessa ogni bonus Addio 1600 Continua Come se non ci fosse un domani Vai veloce Non perdere tempo Ti prego Ti prego Non c'ho tempo da perdere Muoviti Muoviti Ok E' mosso Andiamo al menu principale Patente B Queste 3 dovrei fare E ora più presto Aia E ora più presto mi servirebbe la patente B Perché Poi non posso fare le altre gare Allora Nissan Micra SR97 Che cazzo devo fare qua Ho paura Ho paura Oddio Che cazzo è Che cazzo è Oddio Che è un girino piccolino Un giro così Oddio Che cazzo Ma che cazzo è Ma che cazzo è Minchia non è facile Non è facile ragazzi Non è facile Ma Cioè no Non si può Non si può Cioè Dai muoviti Non si può fare così Diretto di merda Così Oh Non mi avvisa Aiaiaia il naso Mi prude il naso Qualcuno è morto Mamma mia Che cazzo di gara Vai Drift Improvviso Così perdere tempo Così dai Muoviti Ma che cazzo Mal di testa mi viene 21 22 23 24 No Il bronzo ho preso Cazzo Ce l'avrei fatta Se non avessi fatto Quei drift di merda Vabbè dai Il bronzo Ci accontentiamo Del bronzo Silver DX Va bene VRX 4x4 Che 50 fps Sta andando in gioco Vai Vai Questo è turbo Mamma mia Che auto Spacca i culi Quest'auto Ai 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 Gira Gira Non so sentite il rumore Dei tasti Così Mamma mia Ai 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 Aaaaa No no State ferma State ferma Che qua Facciamo qualcosa Di epico Adesso Faccio vedere a tutti Chi è che comanda Wow Wow Calmo Ci fosse l'acceleratore dinamico Sì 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 Quando ho fatto 32 bronzo Che c***o No Sì Argento Lo sapevo Lo sapevo Lo sapevo Che era argento Facciamo la terza Eh questa volta Siamo più veloci A fare le patenti Per qualche strano motivo Sì Dai Più velocità Più velocità Il c***o Vemonte è lento E Sì Dobbiamo fare Dove eseguire Una cosa gialla Qui a terra Dobbiamo eseguire La cosa gialla Più a terra Ok Ce l'ho fatta Ce l'ho Fatta Ce l'ho fatta Muoviti Quanto sei lento Yeah Ce l'ho fatta Yeah Argento Mamma mia Vai Perdere tempo Eh dai Ci prendiamo Ci permettiamo pure Di farne un'altra Dai Anche se non dovrei Perché Normalmente Vai Con la integra Normalmente sono Tre che ne faccio alla volta Ma dai Facciamone quattro oggi Sicuramente ce la farò Sicuramente Non credo Che macchina di merda Oddio Non è che mo devo perdere Ah non so Secondo proprio la traiettoria Aaaaa Fingati puttana Mi sono permesso Di farne un'altra E invece E invece Nuo Vai Dai Non perdere tempo Musica di merda 194 HP Dai Mamma mia Che parte Uh ho sbagliato tasto Ho sbagliato tasto E abbiamo perso Già 40 secondi Di tempo Sì Allora io dovrei Frenare Non ci sono le strisce gialle Che non è che ti indicano Quando devi frenare Quindi Io dovrei frenare Qui ok Ora accelero tutto Avanti tutta Qualche succede Succede Finish Arrivo Arrivo Bronzon Nuovo record Ne rimangono tre Allora Io farei Dovrei spegnere il video Però dai Faccio questa Dai Ford Cougar Così a cazzo Almeno la 8 La 9 Faccio direttamente Cazzo è qua Nenche ose è difficile Quest'auto È difficile Ci scommettiamo Che questo è un carrello Quest'auto È un carrello Guardate Guardate come gira Oddio Mamma mia C'è pure un'antenina Piccolina Che si bug ogni tanto Così Proprio fira Andiamo Andiamo Vai Valucce Non perdere tempo Che devo finire le patenti Argento Wow Wow Ammirevole Ok dai Vi saluto Perché mi sono rotto il cazzo Al prossimo video Se volete Se volete Vedere Il prossimo video Dovete almeno farmi arrivare A 50 visual Quando arriverò a 50 visual Caricherò il prossimo video 50 visual Per me è tantissimo Io vi saluto Ricordate di mettere mi piace Se il video vi è piaciuto Non potete mettere mi piace Me lo dimentico sempre E vabbè Ciao a tutti ragazzi Ciao Ciao Ciao